La neve del tempo La fortuna mi ha voltato le spalle, ma io non ho pianto, e oggi più di ieri lotto contro questa sorte, che mi priva di ogni felicità. Lentamente la neve del tempo si è posata sulla mia chioma, ed io ho perso ogni speranza di baciarti, coccolarti e tenerti tra le mie braccia. Per non sentirmi sconfitta ti ho cercato in quelle enormi stanze, dove chi più fortunata di me ti ha abbandonato, mentre io ti ho sognato tutta la vita, senza poterti dare il mio amore. Quando credevo di aver realizzato questo mio desiderio, quando già ti vedevo fuori da questa prigione, ovveregna solo la sofferenza, la fortuna mi ha abbandonata. Qualcuno mi ha spento l'anima, dicendomi, mi dispiace signora, lei ormai è troppo vecchia per accudire un bambino. La legge le vieta di essere mamma, ormai il tempo non vi è più amico, e lei non potrà mai più essere mamma. Grazie